Ciao a tutti ragazzi, io sono Umberto e ben ritrovati in questo mio nuovo video. Prima di cominciare questo video però mi sento di dovervi dare delle scuse perché purtroppo settimana scorsa ho avuto quasi 39 di febbre, era 38,8 qualcosa del genere, quindi ovviamente non ho avuto modo di registrare il video, proprio non ce la facevo fisicamente. Quindi raga, siate clementi e perdonatemi, ma diamo subito il via a questo nuovo video, perché come dice il titolo, in questo video voglio parlarvi di What Seka Wonder, la strega irlandese più temuta in assoluto. Ma prima di cominciare raga, come sempre mi raccomando, iscrivetevi al canale, tempestate di like a questo video, attivate tutte le campanelline e condividetelo su tutti i vostri social. Ma non è finita raga, mi raccomando, commentate. Ma partiamo subito perché nel 1877 Laurencie Venom, che all'epoca aveva solo 13 anni, iniziò a mostrare segni di disturbi. La ragazza cade in uno stato che oggi potremmo anche definire come una sorta di crisi epilettica in cui si contorceva e si lamentava di terribili dolori addominali. In più seguivano anche lunghi periodi in cui lei entrava in una sorta, di stato di trance, se si può chiamare così, affermando di vedere figure angeliche e persone decedute. Durante i momenti in cui si verificavano questi episodi, parlava di strani luoghi, assumeva spesso e volentieri una voce diversa dalla sua. Col passare del tempo, però, le condizioni di Laurence peggiorarono sempre di più e le sue visioni diventarono sempre più vive. Ma ragazzi, dovete sapere che sia gli abitanti del luogo che i medici tentarono in tutti i modi di curarla, ma senza alcun tipo di successo, giungendo purtroppo ad una sola conclusione alla fine, che fosse folle. Pensate che addirittura alcuni ipotizzarono che Laurencie doveva essere internata. Ma prima che questo potesse accadere, un uomo di nome Asaroff fortunatamente intervenne, suggerendo un altro tipo di strada. Ma ragazzi, sentite chi è Asaroff? Asa era un uomo di What Seka, il cui nome era molto noto in città per una tragedia familiare. Infatti sua figlia Mary Ruth era deceduta purtroppo molto giovane e per di più aveva mostrato i tipici segni precisi ed identici a quelli che aveva mostrato Laurence anni prima. Mary infatti aveva sofferto di visioni e vari stati di trance e come Laurencie sembrava proprio a tutti gli effetti avere contatti con l'aldilà. Convinto infatti che Laurencie non fosse pazza, ma che fosse effettivamente in contatto con forze spiritiche, Asa persuase la figlia Venom a permettergli di portare appunto Laurencie in casa sua. Ma fu proprio qui raga che accadde l'inaspettato. Infatti non appena Laurencie giunse a casa sua, entrò nel suo classico stato di trance, ma questa volta sembrava proprio essere posseduta dallo spirito della defunta Mary Ruth. Ma qui ragazzi arriva ancora la parte più forte, perché al suo risveglio Laurencie iniziò a parlare esattamente come Mary, affermando inoltre di riconoscere tutti i membri della famiglia e di ricordare inoltre dettagli della vita di Mary, dettagli ovviamente che Laurencie non avrebbe mai potuto sapere. Chiamava Asa papà e si rivolgeva per di più alla madre di Mary con grande affetto, come se in realtà l'avesse conosciuta davvero, fosse una sua parente davvero.
A questo punto ovviamente tutti credevano che effettivamente fosse davvero posseduta dallo spirito di Mary e rimase in casa loro per diversi mesi, ma in questo periodo non solo continuò a manifestare segni tipici di Mary, ma cambiò completamente il proprio modo di agire e di parlare. Ricordava addirittura eventi dell'infanzia di Mary, dettagli dell'arredamento di casa e persino dove fossero nascosti determinati oggetti che solo Mary poteva sapere. La famiglia Ruff rimase ovviamente impressionata da tutto questo ed accettò l'idea che effettivamente Lurency fosse davvero posseduta da Mary. A proposito ragazzi, qui apro una parentesi, vi ricordate qualche video che ho fatto poco tempo fa? Quello di Basa? Ecco, è molto simile a quello questa storia. Infatti dopo alla fine del video vi lascio proprio il link, andatevelo a riguardare raga, perché è davvero molto interessante. Comunque torniamo a noi, perché Lurency non solo ricordava i momenti della vita di Mary, ma sembrava appunto, come ho detto prima, riconoscerli proprio visivamente, chiamandoli addirittura per nome e dimostrando molta familiarità con loro. Inoltre pensate un po' che sembrava addirittura ricordare il dolore di Mary e l'angoscia di essere stata internata in un ospedale psichiatrico. Perché ragazzi, alla fine era veramente stata internata quella ragazza. E qui ci sono molti ricordi che scossero particolarmente i genitori di Mary, che avevano ovviamente vissuto quel periodo come un incubo pazzesco. Ma ragazzi, andiamo avanti, perché dopo circa 16 mesi, molto lentamente iniziò a manifestare il desiderio di voler tornare con la sua famiglia. Durante quei brevi, diciamo così, periodi di lucidità, diceva che Mary si stava preparando per andarsene e per lasciare il suo corpo. Infine annunciò a tutta la famiglia Ruff che Mary doveva appunto congedarsi. Quando Lurency finalmente tornò dai Venn, sembrava completamente essere tornata in se stessa, esattamente come era lei prima di essere posseduta. Raccontò infatti molto vagamente le sue esperienze passate, ma non in piena e totale memoria, infatti si ricordava solamente dei piccoli dettagli durante appunto in quel periodo in cui era stata Mary. La storia infatti di What Seika Wonder divenne famosa in tutto il paese grazie all'interesse della stampa, degli spiritualisti e non solo, ma anche di parapsicologi. Alcuni effettivamente sostennero che fosse stata una vera e propria possessione, mentre invece altri ovviamente suggerirono che fosse una forma di isteria o addirittura, pensate un po', di un trucco ben progettato. Negli anni successivi infatti vennero condotte numerose indagini, ma nessuno riuscì a spiegare in modo esaustivo le conoscenze e i dettagli che Lurency aveva rivelato in quei suoi stati di trance. Il dottor Steven, che visitò Lurency, documentò dettagliatamente questo caso, portandolo alla conoscenza di molte persone e consolidando la fama di Wat Seika come, tra virgolette, chiamiamolo teatro di una vera e propria possessione. Ma non solo una possessione, di veri e propri misteriosi fenomeni paranormali. Il caso di Lurency Venom e Mary Ruff è stato oggetto purtroppo di speculazioni da parte di diversi esperti, ma soprattutto, indovinate un po' di chi? Di psicologi. Infatti alcuni hanno addirittura ipotizzato che Lurency potesse soffrire di un disturbo dissociativo della personalità, che sarebbe praticamente una situazione in cui la mente crea diversi tipi di identità in risposta a traumi psicologici. Ma ragazzi, non è finita qui, sentite cosa ipotizzarono anche altre persone. Infatti alcuni suggerirono che si trattasse anche di un caso di memoria criptomnestica, dove Lurency potrebbe in qualche modo aver appreso dettagli sulla vita di Mary inconsapevolmente e di averli ricostruiti, messi insieme durante
tutti questi suoi stati di trance. Però ovviamente nessuna di queste teorie come Lurie si potesse conoscere dettagli così precisi della vita di Mary. Infatti ragazzi, se ci pensiamo è impossibile, perché lei conosceva proprio dei dettagli, addirittura i posti in cui Mary era stata quando era in vita, le persone anche con cui aveva parlato. Capite benissimo che insomma è una cosa un po' assurda, ma soprattutto impossibile da spiegare a livello medico. Infatti ragazzi, per tutti coloro che credono nell'aldilà, che credono nel paranormale, Watseka Wonder rimase uno dei casi più convincenti, ma non solo più convincenti, anche più veritieri di contatti tra il mondo dei vivi e il mondo dei morti. Questa storia infatti lasciò un grandissimo segno sia nella città che nel mondo del paranormale. Ancora oggi la storia di Lawrence e Mary Rolfe affascina tantissimi ricercatori e studiosi ed è spesso citata come uno dei casi più enigmatici e inspiegabili di presunta possessione spiritica. Sebbene questo caso ovviamente resti aperto a molte interpretazioni, il suo eco continua a vivere, testimoniando infatti il mistero che può annidarsi tra il confine di vita e quello di morte, e non solo tra scienza e paranormale. Ragazzi, purtroppo anche oggi questo video termina qua. Come sempre spero che vi sia piaciuto. Se è così, mi raccomando, iscrivetevi al canale, tempestate di like questo video e commentate tantissimo e condividetelo, mi raccomando, mi stavo dimenticando raga, su tutti i vostri social. Noi ci vediamo prestissimo nel nostro prossimo video, febbre ovviamente permettendo. No, sto scherzando, sono quasi guarito, sono quasi a posto, anzi scusate per la voce, ma ecco, c'era ancora un po' così perché sono praticamente ancora pieno zeppo di tosse. Ci vediamo molto presto appunto nel mio prossimo video. Ciao a tutti raga, stay tuned.